Una donna ha quindici anni. Dei saper ogni gran moda. Dove il diavolo ha la coda. Cos'è bene e mal cos'è. Dei saper le maliziette. Che innamorano gli amanti. Finger riso, finger pianti. Inventari bei perché. Dei in un momento. Dar retta a cento. Con le pupille. Parlar con mille. Dar speme a tutti. Sien belli o brutti. Saper nascondersi. Senza confondersi. Senza arrossire. Saper mentire. E, qual regina. Dall'alto soglio. Col posso e voglio. Farsi ubbidir. Fra sé. Parcabian gusto. Di tal dottrina. Viva despina. Che sa servir.